E' una vita da cani ma qualcuno la deve pur fare. Guardate un po' cosa fa il mio Dante che si sta rimposando bello bello beato beato. Ecco lui passa i suoi pomeriggi così a dormire. Adesso lo inquadro da più vicino, vi faccio vedere come è felice e soddisfatto. Dante, Dante, dai un bacino Dante, dai un bacino, sì sì Dante, sì bello lui bello. Ti stai riposando Tato, ti stai riposando. E guarda che c'è il dentino fuori Dante, è questo dentino qui? Dai un bacetto, dai un bacetto Dante, dai un bacetto. Speriamo che ci veda, vedete lui come mi fa le sue carezze. Ora sbaliglia, mi sta dicendo perché mi hai rotto i coglioni. Ciao Dante, fai un sorriso agli amici che sono dall'altra parte Dante. Dante? Ciao. Saluta con la zampetta, ciao. Ciao, ciao amici del mio papo. Ciao, ciao. Dante, dai un altro bacetto a papo. Bravo, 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 bravo. Da Campo Galliano, Antonio e Dante vi salutano.